Ciao a tutti i miei Slime, qui Halo, bentornati nel mio canale. Siamo oggi tornati qui con un nuovo video e spero che sia il primo che dia inizio ad una nuova serie. Ora vi spiego tutto con calma, stavo cercando il primo protagonista che potesse dare inizio alla serie e pensate che culo ne ho trovati due. Infatti oggi parleremo di Chef G e Sleepy Hollow. Essenzialmente in questa serie andremo a parlare di artisti che specialmente quest'anno si sono messi particolarmente in mostra. Sia sul territorio nazionale che oltreoceano, quindi se ci sarà la possibilità qualche video potrà essere anche su qualche artista italiano. Vi chiedo quindi subito di lasciare un mi piace e un commento per farmi capire se la serie vi può interessare. Scrivetemi qualche suggerimento se ne avete, qualche consiglio su come migliorare la serie, su cosa aggiungere e perché no scrivetemi anche il nome di qualche artista che secondo voi quest'anno sta facendo molto bene. Come dicevo prima i primi due artisti di cui oggi andiamo a parlare sono Chef G e Sleepy Hollow. Chi sono? Sono due rapper di New York ed entrambi fanno parte della corrente Drill di Brooklyn. Sono due amici davvero legati e nonostante non compongano un vero e proprio duo, collaborano spessissimo tra di loro ma lo andremo a scoprire e proprio quest'anno stanno facendo parlare davvero molto di loro. Iniziamo con Chef G. Rispetto a Sleepy Hollow lui ha un pizzico di fama in più ed è considerato uno dei pionieri della Drill di New York. Io purtroppo l'ho scoperto solo quest'anno ma da quando ho iniziato a ascoltarlo praticamente non ho mai smesso perché ce l'ho sempre a rotazione nelle cuffie. Nasce proprio a Brooklyn e sin da quando scopre il rap si lascia influenzare tantissimo dalla scena Drill di Chicago. Nel 2017 rilascia il suo primo singolo ufficiale, No Suburban. Questa traccia in realtà è una risposta al singolo Suburban di Tutu G's. Anche lui è considerato uno dei pionieri di questo genere e proprio nel 2016 rilascia Suburban che probabilmente è la prima e vera proprio hit della Drill new yorkese. Pensate che poi la cosa si protrae negli anni perché esce Suburban parte 2 di Tutu G's e No Suburban parte 2 di Chef G. Quindi il duello tra i due è molto acceso e tutte e quattro le canzoni sono veramente belle quindi vi consiglio di recuperarle. Con questo singolo Chef G acquisisce un sacco di popolarità specialmente a New York e il suo nome inizia a girare. Ed è anche in quest'anno che arriva la prima collaborazione con Sleepy Hollow. Successivamente rilascia una serie di singoli e featuring e insieme ad altri artisti in questi anni forma le basi della Drill new yorkese. Nel 2019 arriva invece il suo primo progetto ufficiale, The Unlucky Lucky Kid ed è un progetto formato da 14 tracce che presenta, pensate un po', ben 7 featuring di Sleepy Hollow. Questo ovviamente sta a testimoniare quanto i due siano affiatati e quanto formino una coppia molto prolifica. Nel disco predomina l'influenza della UK Drill, ma sono presenti anche le influenze di più generi che si mescolano tra di loro tutti alla grande seguendo lo stile di Chef G. In questo album è anche contenuta forse la sua più grande hit. Dico forse perché al momento è quella che su Spotify ha più ascolti. Il titolo della canzone è We Get In Money. Vi consiglio ovviamente di recuperarla in caso non la conoscesse perché io da quando l'ho scoperta ce l'ho in loop 24-7. Nel 2020 droppa il suo secondo album, One & Only, che corona l'evoluzione e la crescita del rapper di Brooklyn. Lo trovo il suo progetto migliore e personalmente è quello che mi è piaciuto di più. Formato da 12 tracce e 3 feat ne troviamo 2 di Sleepy Hollow. Per me è davvero uno dei migliori lavori usciti quest'anno. Davvero godibile, scorre molto liscio. Contiene hit come Non Suburban Parte 2 come vi dicevo prima, Moody o Wait On Me proprio con Sleepy. Non finisce qui la sua annata perché a luglio pubblica un altro progetto. Questa volta un EP intitolato Just For You All. Formato da 5 tracce. Nonostante il ridotto numero di canzoni, ma ci sta perché alla fine si tratta di un EP, troviamo dei feat veramente interessanti. Tra questi Lil TJ, Kim Von, Jay Critch e ovviamente suo fratello Sleepy. Questa non è altro che un'ulteriore conferma del fatto che Chef G stia anche iniziando a diventare un vero e proprio big nella scena. Per esempio Lil TJ e Rich The Kid sono due nomi caldissimi a New York, specialmente il primo più che altro perché il secondo ha perso davvero tantissimo hype con il tempo. E in più troviamo anche King Von che è uno dei nomi più caldi della scena di Chicago. Ora invece passiamo a parlare un po' di Sleepy Allo. Io l'ho conosciuto proprio grazie a Chef G ma perché se inizia a ascoltare uno è impossibile che non scopri l'altro dato che stanno sempre veramente insieme. Come dicevo iniziano a collaborare dal 2017 ma è nel 2019 che arriva il suo primo progetto ufficiale, un album intitolato Don't Sleep. Composto da 14 tracce troviamo Chef G in tre canzoni e anche questo lavoro lo reputo davvero interessante. Purtroppo l'ho recuperato solo quest'anno ma insomma per fortuna l'ho fatto perché è stata davvero una piacevole scoperta e nel caso in cui non l'aveste ascoltato anche questo ve lo consiglio. Sembrano sincronizzati perché anche lui nel 2020 droppa un secondo album intitolato Sleepy for President, il suo migliore album secondo me. Composto da 12 tracce, presenta fit di Chef G in tre tracce. Per il resto troviamo Favifore, J. Critch e Fouché. Come vale per One and Only anche questo lo considero uno dei migliori progetti usciti quest'anno o comunque uno di quelli che mi è piaciuto di più specialmente tenendo conto del fatto che io quando l'ho ascoltato Sleepy Allo non lo conoscevo minimamente quindi mi ha sorpreso ancora di più per questo. Alterna Banger a canzoni decisamente più rilassanti e ovviamente il tutto è contornato dall'impronta della Drill di Brooklyn. E dico che sembrano sincronizzati perché anche per lui non finisce qui ma droppa anche lui un EP sempre di 5 tracce intitolato The Black House. Tra i fit troviamo due di Chef G e uno di Jay Guapo che nel caso in cui non lo conosceste anche lui è un artista emergente della scena di New York. Questi ad oggi sono tutti i progetti che entrambi gli artisti hanno rilasciato vi ho detto cosa ne penso io, quale mi è piaciuto di più, quale di meno. Ora io non ho fatto una playlist per Chef G e Sleepy Allo ma più che altro perché ho fatto quella della Drill di New York e lì dentro comunque trovate tantissime canzoni di Sleepy e Chef G. Vi lascio il link in descrizione quindi quando vi va andatevela a sbirciare. Come avete avuto modo di vedere i due non compongono un vero e proprio duo ma sono attivissimi dal punto di vista musicale soprattutto tra di loro tanto che sono stati iniziati anche a venire chiamati da artisti esterni. Per esempio nell'ultimo album di Lil TJ, State of Emergency c'è una traccia che coinvolge proprio loro due. Wet'em Up parte 2 si chiama e è davvero una bomba. Questo comunque testimonia il fatto che anche agli occhi di altri artisti la coppia è davvero devastante ed esplosiva. Entrambi sono poi attivi da qualche anno ma è il 2020 l'anno che secondo me li ha consacrati anche se sono ancora dei nomi piuttosto underground. Spero per loro che presto facciano il salto di qualità e che finalmente si affermino come dei big perché secondo me per quello che hanno dimostrato fino ad oggi lo meritano davvero. Voi che ne pensate di Chef G e Sleepy Allo? Li conoscevate già? Li avete scoperti con questo video? Avete una canzone preferita? Un album preferito? Fatemi sapere tutto questo con un commento qua sotto. Vi rinvito anche a lasciarmi un pensiero sulla serie in modo tale da capire se posso continuarla, se vi piace o se avete consigli per migliorarla. Lasciate un mi piace nel caso in cui il video vi fosse piaciuto. Se l'avete trovato interessante e volete condividerlo con i vostri amici a me può fare solo che piacere. Noi ci vediamo con un prossimo video. Slat! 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 Grazie a tutti.